Ci ricordiamo i bei tempi con una volta e cosa ne dici, eh? Facciamo a tre? Baffanculo! Baffanculo! Dai, ci divertiamo! Il letto è grande! Lei è piccola! Ma no! La mettiamo sotto la coscia! Mi ricamo lui, via! Dai, avanti, bella! Io ti prendo e ti sbatto come se fossero le butate di mio nonno! Cos'è? Carlos! Ma cazzo che gli ha? Carlos! Sanna! Venite tu qui, per favore! Oh, vabbè! Io volevo semplicemente stare insieme a un gatto e un'altra gatta! Io non so... Per queste cose! Bessame! Perdici tu, ti prego! Balla tu lui! Ma come cazzo parli? Porca puttana ladra di quella traia vacca! Io sposo un uovo e quando si vuole sposare la gattarera! Ma porca! Lo puoi sentire, y'llerà! Non si vuole sposare! No! Non si vuole sposare! Non si vuole sposare! Non si vuole sposare! Uccida quella... Uccida, non si vuole cos'è! Uccida! Uccida! Lo, detto, scosera! Da me hai visto? Ah, brutta! La nera Baldracka?